giunto a metà di vita la nottata, un bosco mi trovai, sperso e confuso, sgarrato a vennola rittassata. Lo stesso che ne parlo m'è penoso, e penso a de macchie nivore e puncente, e tremo, della testa è ghiriosa. Meglio la morte, ma non separatamente. Ma a che c'è sogno, oltre delle guai, dello bene che ci asciave fa soscente. Io non vi saccio rire come ci porta capitare. Un ta che dura, forse era un sonnacchiato, e sapeai. Dopo che riposava in arrancata, io ripigliato la deserta via, passo passo, acchianando la montata. Ma tutto a un tratto incontro mi venia un colossale e fero gattopardo, che grazioso assai lo mantavia, ma più diravante però non mi fila affatto. Ma quasi staio per tornare a Pennino, che mi scanto più che lo guardo. E di nuovo, e più serio revoglione, presto l'occasione si presenta. Quando un grosso e terribile leone, con l'argia aperta incontra a mia sabbenta, pensa se mi scantai con giusto ritto. Quando la terra stessa si spaventa, ed una lupa, che de lupetetto era né più e nemmeno lo ritratto, e che già fece che di un uomo afflitto, mi fece diventare a così sfatto, con d'aspetto famelico e vorace, cadere avanti, che io non mi fera affatto. D'armalazza, che mai non n'ava bento, da sutta, aracio ma riduce, non ne calore più, de solo un sento. E ora si presenta ruce ruce, uno che per tant'anni non disse niente, tanto che pare che non avesse voce. E io, spussato di tante spavente, pietà, ci gridai, pietà mia, o si spirito, o si uomo veramente.